Va ora in onda Cosa si mangia oggi? Appuntamento giornaliero con la buona cucina, con Bruno Zanette e lo chef Armando Zanotto. Un'esclusiva Veneto Globe e RC Radio. Lo so che sono là pronti ad ascoltarci. Ciao Armando. Ciao Bruno. Non solo ad ascoltarci, anche a vederci, Sì. Perché se vanno su Veneto Globe, Certo. Veneto Sì. Globe, basta digitare solo Veneto Globe, entrano sulla pagina Esatto. di Veneto Globe e possono anche vederci. Vederci. Potete vederci, se Sì. vi fa piacere, potete vedere Certo, quello che certo. stiamo raccontando, le ricette, però oggi niente ricette. No, questa volta Oggi niente Bruno, ricette. mi sono permesso, Bruno dopo se non ti piace fende manco, mi sono permesso di fare questa variante di darvi suggerimenti cucina. Ma sono suggerimenti Sì, molto importanti, perché sono suggerimenti per le salse, la conservazione degli alimenti e quant'altro, quindi suggerimenti che saranno utili, perché così diventate sempre più brave, sarete più emozionanti nella vostra preparazione dei piatti. Vedremo anche sai quel che si fa? Sì, il diploma. Sì. Se mi segue continuamente gli daremo un diploma, mai dire mai. E che facciamo uno sconto sul libro, perché anche quello. Questo è il Veneto che ti fa gola, ma prima abbiamo parlato del radicchio in cucina. Sì, radicchio in cucina, che 617 ricette tutte a base di radicchio, e quindi adesso c'è il massimo del radicchio, mie care signore, che sto freddo qua, sto gelo che lei mi fa irrabbiare il radicchio nel senso buon, che diventa bel croccante. E dove tutta sta roba le trovate? Sì, nelle librerie. Quindi ecco, questo sì, è una cosa che... 6 libri, andate a comprarne al manco domani mattina. Qualche volta se vai a fare un regalo, fai un libro. E magari sul libro, se magari è un regalo che credi che vi costa poco, e poi smontare con il costo, non so, costa 20-40 no, 20 euro. No, se faccio un regalo e costa massa poco. Se diciamo 40 che dopo te lo fa pagare 20 e sei contento. E in caso, quando che io confeziono, che io faccio confezionare al libraio, dopo passi a parlare alla SME, che sei un bellissimo e che mette sopra magari un piccolo gioiellino, piccolo gioiellino di un negozio che è là, che si chiama, non so come che si chiama, e che, zitti tutti, e quindi tutte minuterie fatte in placca argentata, non argentata, argento, tutto argento, caspita, tutta roba d'azioni. E allora ti fa presentare questo libro e che dice: ma che roba è sta spilletta, che può essere anche una rosetta che ha forma del radicchio del Castelfranco, può essere che insomma uno spillo. Ma io cremo, se tu noi abbiamo un laboratorio che crema anche il radicchietto. Ecco, vedete. Ma cosa mettere su un libro che è un gioiello? Bisogna mettere un gioiello. Certo, è lì che si trova questi gioielli, Armando, per completare, mi capisci? Quindi, di farmi pubblicità, e vai avanti, che sono lì che ci ascoltano e vogliono sentire quali informazioni. Queste informazioni, questi suggerimenti che io vi darò ogni 15 giorni, così, sempre che vi piacciono, se no vedremo la ricetta classica. Esempio, suggerimenti, salse basi. Voi sapete che nella cucina ci sono, è importante, in una cucina ci sono le salse basi. Le salse basi che questo fanno testimonianza in cucina tutti i giorni. Ovviamente io non pretendo di farvi fare una cucina a voi con tutte le salse basi, perché una volta che sono fatte dopo devono essere consumate. Le salse basi sono la salsa pomodoro, salse semplici, il ragù, salsa ragù. Poi c'è la bechamel, questa è importante. Questo che vi sta dicendo, c'è garanzia. Certamente. Perché vuol dire che l'uno, cioè, è roba comprata al ristorante. No. Si faceva, si fa anche tuttora. La salsa bechamel, che voi sapete che la salsa bechamel è una delle salse importanti basi della cucina, perché cosa si fa con quella? Tu fai tanti piatti, aggiungi e leghi delle pietanze, quindi... Questo è importante. Poi c'è il cosiddetto fondo base, il fondo bruno, è sugo bruno. Cos'è? È un fondo base che si ricava da quando voi fate tutti gli arrosti, carni,
pollo arrosto, vitello arrosto. E quando voi fate queste cotture che sono ovviamente arricchite da un fondo di verdure, carote, seno e cipolla, la cottura di questo arrosto che voi fate emana e tiene morbido questo sugo che dà la carne. Una volta che voi avete fatto questa cottura, filtrate questo sugo e lo conservate in frigo. Questo sugo è molto importante perché aiuta, miei cari signori, a saporire quando vi presentate con un piatto debole, se Drio fa una scaloppina Bruno, una scaloppina di poiastro o di vedeo che non ha sapore, e ora che metti una masnada di pevero. Che questo non lo sapevo. No, perché sentivo dire di mettere l'arrosto sopra, comprare il baratto, i confezionati. Esatto, che esiste, ma esiste, diciamo, però ho voluto mettere il gusto che ha sto sugo che vedi che va con le vostre manne a cottura e le conserve in frigo che non va male. Oppure voi una delicatesse che quindi, cosa si dice? Ogni tanto diventa francese. Voi una roba, sto sugo, se bravissime, quando che vi si traghettare via tutta la parte del grasso e confezione dei piccoli dadini come il dado, dei piccoli dadini messi su quella pellicola, chiusa per bene 2 volte e le butti in congelatore. Quella là a vedere finché vuoi. Quindi questo sugo quando che magari vai a fare una bistecchetta, una cosa così, tira fuori un piccolo dadino di questa piccola misura che è stabilito proprio per queste 4 bistecchette che avete fatto magari col sughetto così, tira e che mette dentro questo sugo bruno. Questo sugo bruno, no Bruno qua per carità, e quindi questo qua va di vedere la densità che si emana, che allega al sugo di queste bistecchette, è una gioia. Ecco, questa è una base fondamentale di chi fa cucina, anche chi fa cucina nelle famiglie è super importante questa cosa qua, è una delle basi super importanti. Poi, ecco, attenzione però, che basta che noi brusi l'arrosto. Ovviamente quando chi fa i rosti e sapientemente sanno già che deve imbriagarlo un poco del vin prosecco, tutti gli arrosti, quindi ecco perché si crea questa cosa, è importante. Quindi, sai che il tempo passa veloce. Mamma mia, mi vuoi continuare ancora? Che diremo altre novità. L'anticipo, questo è un piccolo anticipo dei consigli. Dopo la prossima volta vi dirò come arricchire il vostro frigorifero, la vostra vetrina frigorifero, vi dirò come che dove arricchirla. Dove arricchirla con gli aromi che vi dirò come che si fa in casa. No, Bruno, allora cosa fai? E va al supermercato, il vasetto così, ma non è bello che le vivere queste emozioni, hai capito? La prossima volta le ascolta e le fa come che ti dici tu. Intanto le salutiamo, buon appetito a tutti, ciao, arrivederci. Ciao Armando, ciao, Bruno, è sempre in gamba e sempre sorridente. Grazie a te. Buon appetito. Avete ascoltato Cosa si mangia oggi? Con Bruno Zanette e lo chef Armando Zanotto. Appuntamento a domani.